Grazie C'è un problema E' anni che prendo le tue sassate E c'è una più e una meno Soprattutto non fare colore sull'abito grazie E' il pincere E' una faccia E' una poco più di tanto Una dizienda C'è una bianca Che piacere E non all'orione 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 Ooooo Che piacere! E voi quant'è la quota vostra? Non mi ricordo, due. Veramente! Sì, finisce! Su! Giro! Giro! Vai, vai, vai! Guarda che ci va! Guarda! Arribalo, arriva! Vai, vai! In tre! In tre su! Bene! Lascia! Sì, fuori! Sì, fuori! Sì, fuori! Cosa ti dice? Può essere! Va va! Dai! Fuori! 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 Può regali! Secondi pali! Vaffa! Wow! Vaffa! Oh! Vai! Vai! Vaffa! Fuori! No! Tozzo! Dai! Brava, Emma! Via! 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 La distanza! Per lui non deve bastare chi è tanto. Chi è? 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 Nooo! Tanto movimento ma poco. Nooo! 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 Adesso, metto! Che tanto! Che tanto! Nooo! Tira, tira! Nooo! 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 Goal! Nooo! Vamo! Vai, Rioni! Vediamo la squadra delle squadre. Vieni! Doca! Fila di là, Doca! Non è fermato la squadra! Si, si, mi dò! Così, vai, Gabri! Così, Gabri! Sì! Dai a rigore! Va bene, va bene! Sì! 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 Mamma mia! Sì! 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 È forte! Sì! Si è fatto male! Bella, bella, bella! Sì! Tutto la punti! Oh! Oh! Sì! Sì! Bravo, Kazza! altitude? Bravo, Kazza! Bravo! ? Bravo, Kazza! Bravo, Kazza! Bravo! Bravo! Poi! Grazie a tutti. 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 Via da lì, via da lì, via da lì. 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 Via da lì, via da lì.